Buonasera, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Torna il sole dopo l'ondata di maltempo, temperature in risalita ma l'Etna resta imbiancato. A Siracusa il tuffo di Santo Stefano. 6 anni fa il terremoto che colpì Fleri nel territorio di Zafferana e Tennè. Il 31 dicembre scadrà lo stato di emergenza. Caccia ai 2 complici del tentato omicidio del cimitero dei Rotoli di Palermo, da chiarire ancora il movente. Nella sparatoria avvenuta alla vigilia di Natale a Catania, nel rione Pigno, potrebbe esserci un secondo ferito. Ancora anziani truffati da finti avvocati e finti carabinieri, in manette un campano, 4 le vittime a cui chiedeva una cauzione. A Modica il cioccolato e il panettone hanno il gusto della solidarietà e dell'accoglienza. In casa Don Puglisi, donne vittime di violenza trovano occasione di riscatto nel lavoro. Calcio, il Catania verso la ripresa degli allenamenti di lunedì in vista della trasferta di Benevento. In crisi il Messina, si rilancia il Trapani di Capuano. Dopo i giorni di forte maltempo torna il bel tempo in gran parte della Sicilia con temperature in risalita. Orazio Longo. Uno stormo di uccelli vola sullo sfondo dell'Etna innevato. La natura si risveglia dopo il maltempo dei giorni scorsi che ha colpito la Sicilia provocando danni e disagi. In tutta l'isola è tornato il sole. Da Trapani, dove le temperature sono miti seppur con qualche nuvola grigia che si affaccia all'orizzonte davanti all'isola di Favignana, come si vede da queste immagini. A Palermo, freddo ma sereno, ventoso a Siracusa, soleggiato anche a Messina, Caltanissetta, Ragusa e Agrigento, seppur con qualche sporadica velatura. Anche la mappa della Protezione Civile regionale da bicolore è passata a monocolore, tutto verde, nessuna allerta. La bella giornata ha portato movimento in altura, turisti presenti sui piazzali degli impianti di Etna Sud e Etna Nord. Attenzione però a raggiungere le sommità in autovettura, a muoversi solo se dotati di pneumatici da neve o con catene a bordo. Le previsioni parlano di ulteriore miglioramento nelle prossime ore. Qualche isolato piovasco si attende ancora sulla fascia tirrenica tra Palermo e Messina e residue nevicate sulle zone di montagna come Casalfloresta. Anche le temperature sono in aumento almeno fino al 31, poi il tempo potrebbe cambiare di nuovo, ma è ancora troppo presto per una previsione efficace. E a Siracusa c'è chi non rinuncia al tradizionale tuffo di Santo Stefano. Francesco Aloi. 6 anni dopo, cambiamo argomento, Fleri ricorda il terremoto di Santo Stefano. Il 31 dicembre finirà lo stato di emergenza che il governo non ha più prorogato. Luca Ciliberti. Il 26 dicembre 2024 che non è il 26 dicembre 2018, quindi la nostra è proprio oggi, non è soltanto una commemorazione ma è una festa perché noi stiamo ricostruendo. A Fleri, 6 anni dopo il terribile terremoto di Santo Stefano del 2018, la ricostruzione è partita, è andata avanti seppur con la lentezza burocratica e il Covid che è intervenuto in mezzo. Gli abitanti adesso cercano di ritornare tutti nelle loro case. Possiamo dire che gran parte delle persone i cui immobili erano stati danneggiati dal sisma sono tornati nelle loro case, rimane ovviamente un'attività di ricostruzione. Abbiamo 150 progetti che devono essere esitati dai comuni su un totale di circa 1300, quindi comunque rimane poco da fare, però sono ancora presso i comuni queste pratiche e una volta che arriveranno a noi esitate dagli altri organi, nel giro di un mese di solito noi evadiamo le pratiche. Commissario Scalia, al 31 dicembre finirà lo stato di emergenza per il terremoto di Fleri, adesso che succederà? Il terremoto che riguarda appunto 9 comuni ormai ha visto gran parte della ricostruzione già effettuata, quindi l'emergenza cesserà il 31 dicembre. Però non per questo ovviamente finisce l'attività della struttura commissariale. Dottoressa, in 6 anni qui si è fermato praticamente tutto, non si è fermata la burocrazia. Le tasse dovevano essere eliminate, la zona franca, noi abbiamo chiesto la zona franca dal primo giorno, però questo avrebbe fatto la differenza nel commercio, per i commercianti sarebbe stata una differenza importante, ma principalmente quello che dico io, perché in Sicilia no? Cosa abbiamo noi in meno di tutti gli altri terremotati di tutta Italia? Siamo adesso alla cronaca e caccia ai 2 complici del tentato omicidio al cimitero dei Rotoli di Palermo, da chiarire ancora il movente. Emanuela Corsi.
A Palermo continua la caccia ai complici di Francesco Lupo, il trentenne fermato per il tentato omicidio dell'operaio della Reset Antonino Fragali, avvenuto domenica scorsa davanti al cimitero dei Rotoli. Ad inchiodare Lupo alcune telecamere di videosorveglianza dove si vede il giovane che impugna la pistola davanti al Camposanto. In queste ore gli agenti della squadra mobile stanno cercando altre 2 persone che erano con lui sull'auto presa a noleggio, una Volkswagen Taigo. In corso anche le indagini per stabilire il movente del tentato omicidio dell'operaio. Fragali è cugino di Giovanni Colombo. Quest'ultimo è stato condannato per il duplice omicidio avvenuto tra i padiglioni dello Zen 2 il 14 marzo del 2019 di Giacomo e Antonio Lupo, rispettivamente padre e fratello del trentenne. Secondo i primi riscontri, però, l'aggressione non sarebbe legata ad un regolamento di conti, ma a una storia di debiti. Di certo Lupo sapeva bene che l'operaio della Reset ogni domenica si recava al cimitero per visitare la tomba del padre morto nel 98. È qui che ha pensato di fare l'agguato avvenuto in pieno giorno e tra la gente. Prima ha aggredito Fragali con calci e pugni, poi ha esploso contro di lui 4 colpi di pistola. Arma, felpa, jeans, chiavi dell'auto sono stati ritrovati in un sacchetto lanciato da un'abitazione di via Fausto Coppi. L'auto utilizzata invece è stata trovata vicino all'abitazione dei Lupo, presso la via Santa Bartolomea Capitanio. Versa ancora in gravi condizioni la vittima, che resta ricoverata all'ospedale Villa Sofia. Potrebbe esserci un secondo ferito nella sparatoria avvenuta alla vigilia di Natale a Catania nel rione Pigno. È ancora ricoverato l'uomo colpito alla testa. Orazio Longo. Di chi è quel sangue ritrovato a terra sul luogo della sparatoria? Potrebbe essere questa la domanda chiave per gli inquirenti, se è vero che quelle macchie rosse rimaste sull'asfalto non apparterrebbero al 24enne colpito da un colpo d'arma da fuoco alla testa e ricoverato all'ospedale San Marco. Ci potrebbe essere un secondo ferito? Allora di questo, delle modalità e del movente della sparatoria si stanno occupando gli investigatori. L'agguato è avvenuto nel tardo pomeriggio del giorno della vigilia di Natale nel rione Pigno a Catania, nella zona di via Gelso Bianco. Ancora poco chiara la dinamica quando i carabinieri della compagnia di Fontanarossa sono intervenuti. Infatti del ferito non c'era traccia. L'uomo era già al pronto soccorso dell'ospedale di Librino, sul posto la sua moto abbandonata e con evidenti tracce di sangue, dettaglio che farebbe ipotizzare che qualcuno possa averlo accompagnato sino alle porte dell'ospedale. Secondo una prima ricostruzione sembrerebbe che il ventenne fosse in testa alla colonna di mezzi che procedeva lentamente, seguito da un'auto, quando si sarebbe frapposta per puro caso un'altra macchina con una coppia di coniugi a bordo. Questo però non avrebbe fermato i malviventi, che avrebbero comunque sparato alcuni colpi di fucile, di cui sono stati ritrovati i bossoli. Ad allertare le forze dell'ordine, i coniugi rimasti miracolosamente illesi e al momento totalmente estranei alla sparatoria. Si indaga per capire chi è stato a sparare e chi fosse l'obiettivo dei proiettili. Non si esclude l'ipotesi di un regolamento di conti per una rapina. Santo Stefano di sangue sulle strade nella tarda mattinata di oggi. A Licata un motociclista di 45 anni, Vincenzo Lovulla, ha perso la vita in via Torregrossa in seguito ad uno scontro con un mezzo pesante. La vittima è morta sul colpo. Ancora truffe ad anziani. In manette un campano che per 4 volte è riuscito ad estorcere denaro a delle vittime palermitane chiedendo di pagare una cauzione, solo che in Italia la cauzione non esiste. Maglio Viola. Da Napoli a Palermo per fingersi carabiniere e truffare anziani con la complicità anche di un finto avvocato. Oltre 40.000 euro il bottino messo insieme in 4 mesi dalla coppia di truffatori che fra settembre e dicembre dello scorso anno hanno tratto in inganno 3 donne e un uomo, tutti anziani preoccupati dalle disgrazie capitate ai nipoti. Secondo i truffatori almeno disgrazie in realtà mai esistite. Per truffare gli anziani un 34enne di Pomigliano d'Arco nel napolitano sfruttava i racconti dei telefilm americani ormai calati nell'immaginario collettivo italiano. Così dalla Campania un finto avvocato telefonava e avvertiva che il nipote era stato coinvolto in un grave incidente e servivano soldi per pagare la cauzione. Una pratica tutta americana che in Italia non esiste affatto perché non è prevista dal codice. Dopo la telefonata si presentava a casa il carabiniere esattore della cauzione, ritirava tutto il denaro contante che riusciva a trovare, ma accettava a garanzia anche gioielli. 9.000 euro in contanti, 32.000 in oggetti preziosi e il bottino messo insieme. Solo dopo aver rintracciato il nipote, gli anziani si rendevano conto di essere stati truffati. Il finto carabiniere è stato identificato grazie alle immagini di alcune telecamere di sorveglianza nei pressi delle abitazioni. Si cerca ancora il finto avvocato. È il secondo truffatore che usava questo metodo identificato ed arrestato. Il 31 ottobre scorso un 26enne è stato preso praticamente sul fatto mentre andava via da un condominio dove si trovava la casa della truffa, con in mano un sacchetto di velluto con ancora soldi e gioielli. In quel caso la vittima ha capito e chiamato il 112
telefonici, unico strumento per cogliere i truffatori sul fatto, perché, ricordano i carabinieri, nessun appartenente alle forze dell'ordine chiederà mai soldi per una cauzione che in Italia non esiste. Pannolini sui letti al posto dei cuscini. Succede al pronto soccorso dell'ospedale San Marco di Catania. Lo ha segnalato un cittadino nei giorni scorsi al Codecons. L'uomo, costretto a recarsi presso la struttura sanitaria, ha fotografato, lo vedete in queste immagini, il guanciale di fortuna creato dall'ospedale è costituito appunto da una pila di pannolini. Il Codecons contatterà la dirigenza per capire se si sia trattato di un problema momentaneo o se ci sia una reale carenza di materiali. Lo dico al TG a Catania, pioggia di segnalazione, la nostra linea WhatsApp è dalle buche stradali alla spazzatura, per non parlare dei parcheggiatori abusivi. Tonino De Mana. Le festività natalizie non frenano i telespettatori che tra un panettone e l'altro continuano a rivolgersi alla nostra linea di WhatsApp al numero 342 74 55 005 per segnalare le tante problematiche che attanagliano Catania, dalle strade groviere al traffico, dalla spazzatura ai tanti disservizi, in particolare nei quartieri periferici. Numerosi messaggi arrivati da San Giovanni Galermo, persino Babbo Natale, sollecitato da un bambino che si era rivolto a lui, ha fatto una capatina per verificare lo stato pietoso di via Galermo, cui si riferiscono le nostre immagini. E un telespettatore segnala i tanti rifiuti per le strade ed una differenziata che non decolla. In compenso, scrive, la Tari è aumentata da 600 a 800 euro, un vero salasso. In tanti denunciano la mancanza d'acqua nelle cappelle del cimitero di via Acquicella, mentre sterpaglie, rifiuti e buche vengono segnalate sulla SP53 a San Giuseppe l'Arena. In tema di sicurezza, molti catanesi sollecitano invece un intervento sulla circonvolazione per la caduta di enormi pietre sul marciapiede. A distanza di quasi 2 mesi, a parte le transenne, nulla è stato fatto, con seri rischi per chi percorre la trafficata arteria. Infine, cercasi Spazzino, alias operatore ecologico, in pieno centro da via Ughetti a via Ingegnere, mentre persiste la piaga dei parcheggiatori abusivi, sempre attivi ed operativi dalle parti di Corso Sicilia e non solo. Irregolarità in un bar di via Etne a Catania. La polizia ha sequestrato 33 kg di alimenti non tracciati e inidonei al consumo e ha elevato sanzioni per quasi 18.000 euro per altre irregolarità. Infine, viste le pessime condizioni igieniche del laboratorio adibito alla preparazione degli alimenti, come vedete in questa foto, l'attività è stata sospesa. Pochi giorni fa un altro locale era stato multato. Ci fermiamo, c'è una pausa, torniamo tra poco per parlare come si possa uscire dal circuito della violenza anche grazie ad un panettone. A tra poco. A Modica il cioccolato e il panettone hanno il gusto della solidarietà. Vi portiamo a casa Don Puglisi, dove donne vittime di violenza hanno un'occasione di riscatto. Marco Gullà. A Modica, in provincia di Ragusa, la solidarietà ha il sapore del panettone e la forma di una casa, come quella che vedete, Casa Don Puglisi, uno spazio di accoglienza che si occupa di mamme, spesso vittime di violenza, e di bambini in difficoltà. E così l'accoglienza è diventata un'opportunità di lavoro con la nascita di un laboratorio dolciario e una bottega. Dietro questo panettone disegnato dai nostri bambini c'è il senso di una casa che dà luce, c'è il senso del calore, dietro il cioccolato, il biscotto c'è un cammino di ripartenza per le nostre mamme che trovano una speranza attraverso il lavoro. E il lavoro è un lavoro cooperativo, un lavoro in cui tutti siamo alla pari, in cui tutti diamo un contributo perché si accresca il bene comune. In questo laboratorio ci lavorano in particolare donne maltrattate dai mariti o che grazie a questa cooperativa hanno ritrovato il filo smarrito della propria vita. Grazie alla casa sono riuscita a riavere mio figlio perché è stato allontanato da me. Ho una casa e per me il lavoro è tutto. Una seconda occasione per tutti, soprattutto per chi non ci credeva più e stava percorrendo altre strade. Y me siento en familia, si può dire che mia famiglia è lontana, ancora ho trovato una nuova famiglia a questa cooperativa, la casa, e mi sento troppo felice. La cosa molto bella è quando qualcuno di loro dice che bello questo lavoro, com'è bello anche allargare ad altri questa possibilità.
Nello scenario suggestivo delle grotte di Ispica si anima il presepe vivente tra i più visitati del sud Italia, con una formula innovativa tutta da scoprire. Veronica Barbarino. Ambientato all'interno delle grotte naturali della città vecchia di Ispica, l'antica spaccaforno celebra il Natale con il presepe vivente più grande e visitato del sud Italia. Organizzato su circa 1 chilometro di percorso rupestre dall'associazione Promo Eventi, il presepe quest'anno propone un viaggio dentro la pellicola d'autore, con storiche colonne sonore intervallate da canti tradizionali, narrazioni, antichi mestieri e angoli recitati e cantati. Un viaggio fino alla scena madre della Natività. Abbiamo puntato su questo taglio cinematografico perché secondo noi su alcune pellicole, Peppe Tornatore su tutto, ha sempre usato come sfondo una Sicilia antica, dalle vecchie tradizioni, e noi abbiamo voluto proprio prendere alcune scene e dislocarle lungo il sentiero della nostra città di pietra, Spaccaforno. Un esperimento che sono convinto che funzioni. Da Camilleri a Tornatore, da Girmi ai Fratelli Taviani, un emozionante viaggio tra fede, sicilianità e cinema. Il presepe si snoda lungo un sentiero scavato nella roccia tra grotte e infratti che si aprono in suggestivi slarghi scenografici tra i figuranti in abito siciliano che interpretano le professioni artigiane di un tempo e pannelli fotografici che ripropongono con attori veri i passi più emozionanti del cinema ispirato alla Sicilia. Un presepe dalla formula innovativa che spinge il visitatore a riflettere sul senso della nascita di Gesù senza allontanarsi dall'umiltà, elemento centrale della cultura del passato. Sorti, caggia chiuili tuo porti, sarma canta anzi da paci, pensa a giochi come dici. Ci fermiamo, c'è ancora una pausa e poi torniamo con la pagina sportiva. Ed eccoci alla pagina sportiva. Al calcio, lunedì prossimo il Catania riprenderà la preparazione in vista della trasferta di Benevento. C'è attesa per il mercato di gennaio. In crisi il Messina, si rilancia il Trapani di Capuano. Sergio Colosi. Gennaio, mese crocevia per il futuro del Catania. Domenica 5 alle ore 15, sfida ad alta classifica al Vigorito tra la capolista Benevento e i rossazzurri di Toscano, che dopo la pausa natalizia torneranno a lavorare lunedì 30 dicembre per iniziare la settimana tipo di preparazione alla partita. A gennaio però c'è soprattutto la lunga finestra di calciomercato e, come annunciato da Pelligra a Telecolor, l'intenzione del club è rafforzare l'organico. Previsti gli arrivi di un portiere, 2 difensori e 2 attaccanti. Devono trovare una sistemazione i fuorilista Chirico, Zanellato, Silvestri, Rapisarda e Monaco. In partenza anche Adamonis, Luperini, Montalto, Guglielmotti, Popovic e Celli. Benevento Catania sarà trasmessa in chiaro, live e gratis da Telecolor in una versione maxi di diretta stadio. 4 ore di trasmissione a partire dalle 14 con la presentazione dell'incontro e le voci dei protagonisti poco prima del calcio d'inizio. Il racconto della partita è un ricco post gara con le interviste in anteprima ad allenatori e calciatori. Il Messina, che affronterà al Francoscoglio il Cerignola, torna ad allenarsi sabato, ma i problemi principali vanno risolti in altra sede. Mancano direttori generale e sportivo, poche risorse per fare mercato, Sciotto e Modica non graditi dai tifosi e una crisi tecnica senza ritorno, con 5 sconfitte in 6 gare. Alla ripresa trasferta complicata a Picerno per il Trapani, che contro il Foggia ha fallito l'appuntamento con la terza vittoria della gestione Capuano. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito, vi auguro una buona serata.